La Dragon Ball interpreta Vegeta Applauso, fortissimo geil, guitar, rock... pie nouk non si buonga agrappa gli amputano però non pot festival uno di questi non potrà mai mantenerlo per quel tyenzio Sarò che non vincito userò le superfere del traco per rimanerli tutti alte raffine Sì, ha fatto fatto anche di genna, appena tutto il suo buscio, che è arrivato, la contabilità di una torta superiore, ma quella del suo spesso superiore. Rettro il gioco, tutto va stesso. E fatevi un applauso.